Signori e signori, un buon pomeriggio dalle piscine Montebianco di Verona. Alle 13:45 prenderà il via la seconda giornata del campionato di A1 della pallanuoto femminile italiana. Sono in campo questo pomeriggio insieme a noi, ovviamente, le padrone di casa della CSS Verona, guidate da Giovanni Zaccaria, e le ospiti distanti da noi qualcosa come 1303 km durante la loro vita quotidiana, ma oggi sono qui a sfidare le ragazze di Giovanni Zaccaria, le ragazze di Giusy Malato, Torre del Grifo, Catania. Ovviamente bisogna ricordare dal punto di vista sportivo ciò che l'allenatrice delle giocatrici ospiti, ovvero Giusy Malato, ci ha lasciato in dote, ovvero un bellissimo oro olimpico ad Atene nel 2004 insieme alle ragazze del 7 Rosa, ma quello su cui ci concentriamo questo pomeriggio qui alle piscine Montebianco di Verona sono le nostre ragazze della CSS Verona. Voi spero possiate apprezzare una parte, sì, lo potete fare, di quello che è il pubblico che fin dai primi momenti di questa stagione pallanuotistica ha fatto capire che sarebbe stato l'ottavo giocatore in campo. Bandiere giallo-blu che ovviamente non lasciano spazio alle bandiere rosse e blu della terra catanese, bandiere giallo-blu che sventolano in varie modalità, addirittura insieme ad una bellissima water polo e pearà, per raccontare di questa società che è una grande famiglia, che non fa solo la pallanuoto ma che riesce a coinvolgere attraverso questo sport speciale tantissime persone che sono oggi sugli spalti. Andiamo un attimo a vedere le squadre che scenderanno in campo, partendo ovviamente dalle padroni di casa, come dicevo, accompagnate da Giovanni Zaccaria, con la calotta numero 1 Cristina Mattioni, al 2 Giulia Bartolini, 3 Giorgia Peroni, 4 Leonardi Ilaria, 5 Elena Borg, 6 la canadese Alocco Cristina, 7 per Ines Braga, 8 per Veronica Perna, calottina numero 9 per Giulia Carotenuto, il 10 al capitano Giorgia Prandini, 11 Maria Verzini, 12 Silvia Mattioni, 13 per Nigro Divina Lucia. Andiamo a dare un attimo un'occhiata alla formazione avversaria. Torre del Grifo, come dicevamo, allenata niente po' di meno che da Giusy Malato. Abbiamo con la calotta numero 1 Maimone Teresa, col 2 Esposito Adele, 3 Buccisca Carla, 4 Buccheri Giulia, 5 Capitano Vitaliti Noemi, la Baronontikova Barbara alla calotta numero 6 e poi Battaglia Alessandra calotta numero 7, calotta numero 8 per De Mari Rita, al 9 Murè Marina, capitano, scusate, la Vitaliti Noemi è vice capitano, calotta numero 10 per Aurora Longo, l'11 per Locka Anastasia, 12 Stankovianska Miroslava e la 13 per Mirabella Martina. È quasi tutto pronto per questa seconda giornata della pallanuoto femminile campionato di A1, la prima giornata in casa per le ragazze della CSS Verona, e insieme a queste ragazze, l'abbiamo detto fin dall'inizio, anche un tifo sfrenato. CSS Pallanuoto Verona, giochiamo con voi. Diamo un attimo alla scorsa prima che passi ancora qualche istante per dare il via alla partita, quello che è accaduto nella prima giornata, dove le ragazze della CSS Verona hanno incontrato le campionesse d'Italia della Plebiscito Padova e non hanno fatto vedere sicuramente qualcosa di bello, una partita che è iniziata davvero molto bene per le ragazze veronesi, poi le patavine hanno preso sicuramente le misure sulle nostre. Diversamente è stato per Torre del Grifo, che ha incassato da Catania un bel 23-3 che davvero ha lasciato poche speranze. La partita di oggi si preannuncia veramente combattuta. Stiamo a vedere che cosa accadrà qui alle piscine Montebianco di Verona.
piano vasca e pronte le ragazze del Verona e del Torre del Grifo, mentre la vera arena quest'oggi non è nel centro di Verona, ma è proprio qui, in zona San Michele Extra, zona Piscine Montebianco, arena piena di gladiatori pronti a sfidarsi. Come si confà rispetto al campionato di pallanuoto della massima serie, diversamente invece da quello che avevamo visto lo scorso anno nel campionato di A2, anche qui a Verona, la presenza del doppio arbitro, uno da un lato della vasca, uno dall'altro. Altra novità rispetto al campionato dello scorso anno, lo vedete, la palla che sosta al centro della vasca e che le ragazze si contenderanno per avere il primo possesso palla di questa partita. Dovrà essere quasi tutto pronto. Partita la seconda giornata della pallanuoto femminile campionato di A1. Primo possesso quindi dunque per le ragazze di Giusy Malato, Torre del Grifo. Palla che sosta ancora nella parte centrale della vasca, controfallo, parte TSS Verona, Ines Braga, il motoscafo, impareremo a conoscerle anche per soprannome le nostre ragazze. Ines Braga che prova a impostare così come faceva lo scorso anno, la passa Giulia Bartolini che la ridà ad Ines Braga, prova a darla dentro per Cristina Alogbo che però commette fallo e quindi si riparte dal portiere di Torre del Grifo. Torre del Grifo che prova a impostare la propria azione. Le ragazze della CSS Verona sembrano essere disposte bene. Tra l'altro la difesa è uno degli elementi che certamente ha fatto la carta in più per la scorsa annata pallanuotistica. Difesa che continua imperterrita e che porta i buoni frutti. Palla per Divina Nigro, una ragazza pescarese arrivata da poco tra le fila della CSS Verona. Palla per Giulia Bartolini che prova ad impostare l'azione per Cristina Logbo che si gira in maniera molto veloce e la palla va di poco a lato. Si riparte con Torre del Grifo. Nigro invita a salire le compagne, palla per Ines Braga nella parte centrale della vasca e sposta l'azione nuovamente, prova dalla grande distanza Ines Braga, il motoscafo era fermo lì con le ancore, però ha tirato da una grande distanza ben oltre la linea dei 5 metri e ha scavalcato il portiere con un bellissimo pallonetto. (1-0) dunque
per CSS Verona, 0 per Torre del Grifo quando siamo a 5,59 dalla fine del primo quarto. Scusate se la grafica mostra un altro tempo, ma siamo a 5,50 dalla fine del primo quarto e CSS Verona conduce per 1-0 su Torre del Grifo. Palla per Giulia Bartolini che prova a rimpostare quando manca 5,40 alla fine del primo quarto per Maria Verzini, che fa girare nell'arco ancora la palla. Giulia Bartolini in possesso di un gran tiro, Maria Verzini altrettanto, infatti prova a tirare. Il Grifo prova a impostare l'azione nella parte centrale della vasca. Giulia Carotenuto compie come sempre una grande difesa. Mancano 9 secondi per andare al tiro per le ragazze catanesi. 5-0-2, ancora 1 per CSS Verona, 0 per Torre del Grifo. Ines Braga prova a rimpostare per l'ennesima volta. Ines Braga che sembra anche quasi scaramanticamente, lo dicevamo anche nella scorsa annata, dover toccare tutti i palloni delle azioni della CSS Verona. Cristina Lolbo si marca bene, prova il tiro Giulia Carotenuto che però esce di poco, dando quasi l'impressione del gol. Nulla di fatto, manca 4,41 alla fine del primo quarto. Possesso palla per Torre del Grifo. Giulia Carotenuto molto alta la sua difesa, ma sicuramente molto efficace. Prova a impostare ancora Torre del Grifo, con qualche difficoltà riesce ad arrivare in zona tiro, ma la palla va decisamente alta e si ripartirà. La Divina Nigro quando mancano 4,20 viene mandata nel pozzetto la numero 7 di Torre del Grifo, se non andiamo errando, mentre la numero 7 la CS Verona, Ines Braga, prova a impostare nuovamente l'azione. Maria Verzini, Veronica Perna prepara un bellissimo tiro che dopo aver toccato la traversa finisce proprio nella nostra zona di commento e ripresa audio. Intanto manca Torre del Grifo ancora nella parte centrale della vasca, prova a impostare. Le ragazze della CSS Verona sembrano veramente aver trovato le giuste misure alle ragazze catanesi, invece ancora un tiro piuttosto alto delle nostre. Ines Braga nuovamente. Maimone dà la palla alle compagne che provano a riorganizzare l'azione d'attacco. Viene chiamato intanto il fallo a Maria Verzini che finisce nel pozzetto, e il time out chiamato darà modo anche alle nostre ragazze, oltre che alle ragazze di Torre del Grifo, di rifiatare. Quando mancano 3:21 alla fine del primo quarto, CSS Verona, Torre del Grifo 0. L'infografica ci dà una tempistica diversa, scusateci, ma abbiamo da iniziare questo nostro cammino anche noi insieme alle nostre ragazze, qui insieme al tifo delle piscine Montebianco, che davvero è una bellissima macchia di colore sugli spalti. 3:21 alla fine del primo quarto, CSS Verona 1, Torre del Grifo 0. Ricordiamo il bellissimo gol di Ines Braga.
Prova a impostare Torre del Grifo, l'azione d'attacco con un uomo più, lo ricordiamo. Hanno 20 secondi per andare al tiro, con Maria Verzini che si trova attualmente nel pozzetto. Ancora qualche secondo per tirare e purtroppo una deviazione ha impedito a Divina Nigro di neutralizzare il tiro, e Torre del Grifo quindi quando mancano 2 minuti e 55 alla fine del primo quarto riesce a portare le squadre in parità sull'1-1. 1 CSS Verona, 1 Torre del Grifo. Giulia Bartolini, Ines Braga, ancora Giulia Bartolini, che bellissimo, Giulia Carotenuto, un tiro no look per lei. 2 quindi per CSS Verona, 1 per Torre del Grifo, quando manca poco più di 2 minuti e mezzo alla fine del primo quarto. Giulia Carotenuto, vice capitano, la mette dentro. Mancano 2 minuti abbondanti alla fine di questo primo quarto. Ines Braga fa ripartire l'azione, la dà dentro per Cristina Logbo, che mette a segno il terzo gol della CSS Verona con tutta la sua grinta, che ci ha portato e ci ha donato dal Canada. Cristina Logbo è entrata immediatamente nel cuore dei tifosi, e quando mancano poco più di 2 minuti alla fine del primo quarto, CSS avanti di 2 gol, quindi 3 su Torre del Grifo, che invece è ferma ad 1. Torre del Grifo che prova ad impostare l'azione d'attacco. Quando mancano 22 secondi dei 30 disponibili alle ragazze catanesi, 1 minuto e 50 alla fine del primo quarto. Torre del Grifo prova ancora ad impostare la propria azione. Divina Nigro neutralizza e si riparte da lei. Quando mancano 1 minuto e 33 alla fine del primo quarto, Giulia Bartolini avanza, la passa per Elena Borga, la mancina, già autore di diverse reti sia nella Coppa Italia che nelle diverse partite che ci portano ad oggi. 1 minuto e 13 alla fine del primo quarto, 3 per CSS Verona, 1 per Torre del Grifo. 22 secondi dei 30 disponibili per le ragazze catanesi per andare al tiro e provare a impensierire Divina Nigro. Continua con grande precisione la difesa della CSS Verona, e Divina Nigro neutralizza questo ennesimo tiro. Time out intanto. Non abbiamo capito se si è stato chiamato da Giovanni Zaccaria o dalle ragazze accompagnate non solamente da Giusy Malato. Ecco Giovanni Zaccaria che sta dando indicazione alle sue. Possiamo riconoscere intanto Cristina Logbo che ha appena tolto la calotta, così anche per iniziare a
riconoscere, a prendere confidenza con le ragazze della CSS Verona. Si parte con la CSS in attacco. Giorgia Peroni la dà a Ines Braga. Quando mancano 36 secondi, guardiamo dal tabellone ufficiale della piscina per avere maggior precisione e contezza del tempo che è necessario alle ragazze per andare in porta. 14 secondi per andare al tiro. Giorgia Brandini che la dà ad Ines Braga, che riesce in una maniera nuovamente sorprendente a mettere dentro il quarto gol per la CSS Verona. 2 dunque le realizzazioni per Ines Braga, che sembra voler dire inizio io le danze per il primo quarto ma le chiudo anche, quindi non solo ha realizzato il primo gol ma si ritrova a realizzare anche il 4-1. Mancano 19 secondi alla fine del primo quarto. Giocato davvero molto bene dalle ragazze di Giovanni Zaccaria. Torre del Grifo prova a concludere questo quarto quando mancano 5-4. Palla per la CSS Verona per provare ad andare probabilmente al tiro, e infatti Elena Borg ci va, ma la palla finisce fuori di poco. Ancora 2 secondi e 0,8 di gioco, mentre uno dei 2 arbitri prova ad andare a chiarire qualche passaggio di gioco. Dicevamo CSS Verona 4, Torre del Grifo 1, anche se l'infografica segna la conclusione del primo quarto. Mancano 2 secondi e 8 di gioco. Chissà se le ragazze di Torre del Grifo riusciranno nel cosiddetto tiro alla disperata dei 2 secondi e 8 alla fine del quarto. Giovanni Zaccaria intanto posiziona le sue giocatrici. Palla per CSS Verona, Maria Verzini, quando mancano 2 secondi e 0,8. Ines Braga, Elena Borg, e si conclude così, in una maniera un po' particolare, non solo per noi ma per le giocatrici stesse, il primo quarto. Dunque, conclusione del primo quarto, CSS Verona 4, Torre del Grifo 1. Andiamo un attimo sul tifo veronese. Abbiamo detto una bella macchia di colore giallo-blu, sventolano le bandiere del Verona, del CSS Verona, del Giochiamo con voi proverbiale oramai, di questi tifosi scaligeri che hanno promesso: vi accompagneremo ovunque, vi accompagneremo non solamente nelle partite in casa, ma vi accompagneremo soprattutto, direi, nelle partite che ci porteranno distanti da Verona. Migliaia sono i chilometri che CSS Verona dovrà macinare quest'anno, perché solo facendo un rapido giro d'Italia andremo a Milano, nella vicina Padova ci siamo già stati, e poi a Firenze, Velletri, a Catania per ben 2 volte per incontrare l'Orizzonte e Torre del Grifo, ovviamente, che oggi noi ospitiamo. Ci viene in mente altro? No, però sarà un bel girare. Beh, andremo sicuramente in Liguria per incontrare Rapallo, Bogliasco, e intanto le ragazze si sono ripreparate in vasca per dar vita ad un secondo quarto che speriamo essere altrettanto divertente come è stato il primo. Le marcatrici del primo quarto ci danno l'idea dello stampo mondiale di
CSS Verona, poiché Ines Braga, portoghese, ha realizzato 2 reti e la canadese Cristina Logbo ha fatto impazzire le tribune delle Montebianco, sulle quali è arrivato, lo intravediamo, Andrea Campara, ha fatto impazzire appunto con i suoi gol. Ultimi consultazioni tra gli arbitri e le giocatrici. 3-2-1, siamo pronti per dar vita. Ancora qualche attimo di indecisione da parte dell'arbitro. 3-2-1, via, partito il secondo quarto tra CSS Verona e Torre del Grifo Catania. Vediamo chi si giocherà il primo possesso palla. Cristina Logmo, un missile praticamente, va a prendersi la palla per dare il primo possesso palla alla CSS Verona. Maria Verzini, soprannominata l'Autovelox per la potenza dei suoi tiri, che insieme a Giulia Bartolini, ricordiamo nelle 2 stagioni fa, erano riuscite a realizzare, giocando in 2 squadre diverse, qualcosa come più di 150 gol, e Giulia Bartolini fa uscire il tiro colpendo la traversa. Torre del Grifo prova ad impostare l'azione quando mancano 7 minuti e 22 alla fine del secondo quarto. Difesa sempre piuttosto arcigna da parte delle veronesi. Divina Nigro riesce a neutralizzare anche questa volta il tiro delle ragazze catanesi e prova a rimpostare l'azione dandola a Giulia Bartolini, che riesce a passarla a Giulia Carotenuto, che se la fa sfuggire di mano, e con un intervento quasi di pugno le ragazze della difesa di Torre del Grifo riescono a portare le loro mani sulla palla, che le condurrà a gestire il prossimo attacco. Ancora Torre del Grifo prova a impostare, ma commette fallo e si riparte con la CSS Verona quando mancano 6:33 alla fine del secondo quarto. Qualche problema di connessione probabilmente in questo momento, speriamo di risolverlo nel più breve tempo possibile. Cristina Logbo intanto prova con tutta la sua potenza a scatenare il tiro, palla che finisce di poco sopra la traversa. Mancano intanto 6 minuti e 14 alla fine del secondo quarto. Palla nuovamente recuperata da Giulia Carotenuto, che sale provando a far salire tutte le compagne, in primis Giulia Bartolini, che si propone davanti al portiere, sgancia il tiro Giulia Bartolini scusate, sgancia il tiro Giulia Bartolini e insacca il gol del 5-1. Avanti di più 4 le ragazze di Giovanni Zaccaria. Riparte Torre del Grifo. Torre del Grifo che fa sostare ancora il pallone nella parte centrale della piscina quando mancano 5:35 alla fine del secondo quarto, mentre il pallone esce poco. CSS Verona che prova a impostare una nuova azione con Cristina Logbo, che si trova davvero vicino alla porta, difesa da Torre del Grifo. Ines Braga che prova a ridarla alla mancina, Elena Borgen, nuovamente Ines Braga che prova a darla a Verzini, Veronica Perna, ancora Ines Braga.
sgancia il tiro quando mancano 5 minuti e 05 alla fine del secondo quarto, che però viene a non impensierire eccessivamente la portiera di Torre del Grifo, Maimone Teresa. Torre del Grifo che si trova a giocare con un uomo in più questo possesso palla quando mancano una ventina di secondi di disponibilità per andare al tiro che si stampa prima sulla traversa e poi lascia la porta sguarnita al tap-in della numero 12 Stankowianska Miroslava. Dunque, quando mancano 4 e 20, poco più di 4 minuti e 20 alla fine del secondo quarto, CSS Verona 5, Torre del Grifo 2, palla per Giulia Carotenuto. Reverzini che la passa dall'Olmo, che la prova a farla rigirare, prova! Autovelox Verzini per la proverbiale potenza dei suoi tiri. Quando manca poco più di 4 minuti alla fine del secondo quarto, sempre 5 per CSS Verona, 2 per Torre del Grifo che prova ad accorciare le distanze e a riproporsi nuovamente dalle parti della porta difesa da Divina Nigro. Uomo più ancora una volta per Torre del Grifo quando viene mandata nel pozzetto Giulia Carotenuto. Gira ancora a Corona il pallone di Torre del Grifo che cerca un pertugio per infilare Divina Nigro, ma è il palo questa volta che salva la portiera della CSS Verona, che invita le sue ad alzarsi. Ines Braga, il motoscafo, ho capito anche perché, per la velocità con cui si ripropone. Cristina Logmo prova a destreggiarsi e ce la fa e riesce addirittura ad andare al tiro, che viene però bloccato da Maimone. 3 e 12 alla fine del secondo quarto, Verona 5, Torre del Grifo 2. Maria Verzini si allunga quando manca alla fine del secondo quarto, 2:59, palla per Divina Nigro che cerca anche con lo sguardo Elena Borg che attende forse un po' troppo, ma riesce a liberarsi e dar la palla a Giorgia Peroni che la passa a Veronica Perna. Giorgia Peroni che guarda attentamente ciò che accade dalle parti di Maimone Teresa e la infila dalla distanza e va a piazzare il sesto gol per la CSS Verona quando mancano 2 minuti e 30 e ancora qualcosina per portarci alla fine del secondo quarto. CSS Verona 6, Torre del Grifo 2. L'abbiamo vista dallo sguardo, ce l'avevamo veramente di fronte Giorgia Peroni e abbiamo capito che sarebbe andata a tirare e questo tiro è andato a insaccare e a gonfiare la rete di Torre del Grifo. Due minuti e 30 alla fine del secondo quarto, CSS Verona 6, Torre del Grifo 2, possesso ancora per Torre del Grifo. Molto bene l'azione difensiva delle nostre. Divina Nigro che la dà ancora una volta ad Ines Braga che prova a fintare ma viene messa sotto. Giulia Bartolini avanza, sgancia il tiro Giulia Bartolini che va a stamparsi dopo un rimbalzo sull'acqua anche sul palo. Arrivate davvero molte parti
molte volte da queste parti, dalle parti di Teresa Maimone, portiera di Torre del Grifo, le nostre della CSS, arrivate con diversi tiri, alcuni dei quali sono andati ad aumentare lo score delle ragazze veronesi. 1:41 alla fine del secondo quarto, nuovamente Ines Braga, che davvero in ogni partita concede tantissimo della sua esperienza. Le mette anima e corpo, così come tutte le ragazze capitanate da Giovanni Zaccaria, che lo vediamo là, tranquillo a controllare la situazione. Tutto ripartirà da Giulia Bartolini, da Veronica Perna, ancora Giulia Bartolini quando manca 1:19 alla fine del secondo quarto. Ancora Giulia Bartolini che prova a cercare un 0:9 alla fine del secondo quarto. 23 sono i secondi disponibili per Torre del Grifo per andare a provare a impensierire Divina Nigro, anche se vengono tenute davvero molto alte le ragazze catanesi. Divina Nigro, veloce, riesce ad andare a prendere ciò che è suo, ovvero il pallone per dare via, quando mancano 48 secondi alla fine del secondo quarto, dare via l'azione di CSS Verona. Veronica Perna, Ines Braga prova a rimpostare, ancora prova la sua palomba, Ines Braga col goniometro l'ha tirata dentro questa volta, con la grande esperienza che la contraddistingue. Uno sguardo soltanto verso la porta di Torre del Grifo è quello che è bastato, oltre al tiro, per portare CSS Verona a 7 nel tabellino. Torre del Grifo 2, abbiamo quasi perso il conto del gol che ha fatto Ines Braga. ...30 secondi alla fine del secondo quarto. Torre del Grifo. La numero 9, Marina Capitano, prova a impostare quando mancano 14. 10 secondi adesso alla fine del secondo quarto, 5 secondi di possibilità per andare al tiro, 5 secondi effettivi, la palla si stampa e si conclude così anche questo secondo quarto in maniera un po' particolare dal punto di vista del tabellone, del fischio degli arbitri, ma si conclude in maniera sicuramente interessante per CSS Verona, che porta a +5 le distanze su Torre del Grifo con diverse belle giocate, porta a 7 i gol realizzati e Torre del Grifo ha realizzato un gol, si ferma a 2. Ovviamente il secondo quarto, il passaggio tra secondo e terzo quarto ci concede un attimo più di pausa, quindi ci concediamo anche noi qualche spazio per gli spot.
Con la sua rete wireless a banda larga, Avelia porta internet senza limiti anche nelle aree non coperte dalla connessione tradizionale. Tutte le nostre offerte casa comprendono router Wi-Fi di ultima generazione, servizio di assistenza e portabilità del tuo attuale numero telefonico fisso. Non dovrai così più pagare il canone Telecom. Rete internet veloce ed affidabile per tutta la famiglia per navigare, giocare online o vedere i tuoi film preferiti in streaming. Eccoci rientrati di nuovo alle piscine Montebianco, dove la CSS sta conducendo per 7 gol a 2 contro Torre del Grifo. Inizio del terzo quarto, ringraziamo anche Avelia che ci permette questo live. Torre del Grifo, calottina blu, CSS Verona calottina bianca. C'è stato il cambio di campo consueto. Bellissima intanto la parata di Divina Nigro, che sulla girata della numero 12 Stankovianska è riuscita a difendere la sua porta. Nuovamente Torre del Grifo che prova a rimpostare l'azione. Sicuramente cercherà di impensierire maggiormente le ragazze veronesi in questi prossimi 2 quarti che ci attendono. È già affacciata per ben 2 volte Torre del Grifo e in questa seconda volta porta a casa una bellissima realizzazione sul primo palo che permette alle ragazze catanesi di accorciare su Verona e quindi portare, quando manca 7:02 alla fine del terzo quarto, CSS 7 e Torre del Grifo 3. Non cede un millimetro, o possiamo così dire un decibel, il pubblico delle piscine Montebianco, che dall'inizio della partita è in un coro costante. CSS Verona al centro della vasca, ben oltre i 5 metri indicati dal birillo giallo. Prova a muoversi ancora e a destreggiarsi Cristina Lockball, che prova a darla a Giulia Bartolini, ma la difesa è ben chiusa questa volta e la porta di Teresa Maimone viene presidiata anche da altre 2 compagne. 6:17 e qualcosa in più alla fine del terzo quarto. 15 sono i secondi che Torre del Grifo ha per impostare l'azione d'attacco, mentre Capitan Prandini la vediamo chiamare le sue all'organizzazione in difesa. E ancora Divina Nigro con la mano aperta neutralizza il tiro di Torre del Grifo. Avanza la CSS Verona, che con 1-2 va nella porta di Torre del Grifo quando mancano 5:50 alla fine del terzo quarto. Passaggi veloci da parte di Torre del Grifo, che arriva di fronte a Divina Nigro, che però è veloce a andarsi a riprendere il pallone. .30 alla fine del terzo quarto. Ruba una bella palla la Stankoviaska, che si Divina Nigro riesce a bloccare non solo in 2 tempi, si direbbe, e a rilanciare l'azione. Maria Verzini, quando manca 4:50 alla fine del terzo quarto, 7 CSS 3 Torre del Grifo. Un po' di parapiglia lì davanti alla porta della Torre del Grifo, che può andare a rimpostare l'azione.
è questa, te la presentiamo, Giulia Carotenuto, veramente una delle traghettatrici della scorsa stagione verso questa massima serie pallanuotistica femminile, vice capitano peraltro di Giorgia Brandini. Mancano 3 minuti e 54 alla fine del terzo quarto, 15 secondi per andare al tiro. No, si riparte con la palla nelle mani di Divina Nigro, che la dà a Giulia Bartolini, prova a allargare per Maria Verzini, che sgancia un tiro sul primo palo parato da Torre del Grifo. Prova a rimpostare l'azione la squadra di Catania quando mancano però solamente 9 secondi per andare al tiro. Dovrebbe provare a inventare qualcosa. Divina Nigro, lancio lunghissimo per un tiro quasi in solitaria di fronte alla portiera di Torre del Grifo quando mancano 2 minuti e 45 alla fine del terzo quarto. Questo quarto più studiato rispetto agli altri due. È ben vero qualche capovolgimento di fronte, ma che ha portato fino ad ora a non troppi gol che c'è stato ora da parte di Torre del Grifo, che quando mancano 2 minuti e 28 alla fine del terzo quarto accorcia le distanze. 7 CSS Verona, 4 Torre del Grifo. Cristina Logbo con la palla in mano, indicazione dall'arbitro per poter ripartire. Maria Verzini prova il tiro che va oltre Teresa Maimone e porta il CSS a più 4 nuovamente e a 8 gol totali realizzati quando mancano 2 minuti e 17 alla fine del terzo quarto. Più 4 Verona, Maria Verzini, l'autovelox. L'arbitro va a sincerarsi che lo stato di salute di una delle ragazze di Torre del Grifo sia ok e così parrebbe essere. Torre del Grifo prova a imbastire un'azione per andare a inserire Divina Nigro. Veronica Perna in difesa della numero 5, anzi probabilmente spizza leggermente la palla che devia alla destra di Divina Nigro. Alla dentro per Cristina Logbo che la ridà fuori a Elena Borg, che con un 1-2 con la canadese riesce a cacciarla dentro e a
aumentare di 1 lo score della CSS Verona. 9 CSS Verona più 5 Torre del Grifo. Elena Borga. Cristina Longbo ruba un pallone. Per Torre del Grifo, si vede davvero molta schiuma in campo, sintomo che i ragazzi stanno muovendo moltissimo. Palla dentro, parte di Torre del Grifo che sembra destreggiarsi bene, ma dopo Giulia Carotenuto viene a chiudere i battenti nella porta della CSS Verona. Manca poco più di un minuto alla fine del terzo quarto. Prova il tiro dalla distanza. Veronica Perna, se non andiamo errando. Meno di un minuto. Poche azioni d'attacco per entrambe le squadre per immetterci nel quarto quarto. Bellissima la difesa di Cristina Logbo che tiene distantissima il Torre del Grifo dalla porta di Verona. Fallo da parte di Torre del Grifo. Si ripartirà da Ines Braga. Da Giulia Carotenuto. Passa ad Elena Borg. Mancano 22 secondi alla fine della partita. Elena Borg, fallo, viene mandata nel pozzetto. Time out chiamato da Giovanni Zaccaria. Qualche secondo per Verona per organizzare questo uomo più, quando mancano pochissimi secondi alla fine del terzo quarto. Intanto il tifo veronese, i decibel del tifo veronese non si fanno mancare, come abbiamo detto. Tamburi, bandiere, megafoni, tutto accompagnerà la CSS Verona in questa stagione pallanuotistica. Dunque rientriamo dal time out, uomo più per CSS Verona. Cristina Logbo, Elena Borg, Bartolini e Cristina Logbo. Mamma mia, Maria Verzini potrebbe tirare, ma la verità a Giulia Bartolini quando mancano 3 secondi alla fine. Elena Borg, tiro deviato, manca 1 secondo e mezzo alla fine del terzo quarto e la portiera di Torre del Grifo non può far altro che passarla, e il secondo e mezzo finisce e ci porta nel quarto quarto, dove Verona si presenta con 9 gol all'attivo, a differenza di Torre del Grifo che invece si ferma a 4. CSS e Torre del Grifo che vengono da 2 prime giornate intense. La Verona, lo ricordiamo, ha incontrato la Plebiscito Padova a Padova, e Torre del Grifo invece è andata poco distante a incontrare Orizzonte Catania. Oggi queste due si incontrano e la terza giornata, che si giocherà il 3 di novembre, vedrà Verona a Velletri
e Torre del Grifo a Milano. Tutto pronto dunque per il quarto ed ultimo quarto di questa seconda giornata di pallanuoto femminile campionato di A1. Ricaricato, vabbè, ci vado. Torre del Grifo che si trova nella parte centrale della vasca è appena andata al tiro. E chiediamo a chi sta guardando dal canale YouTube la partita di non prendere al momento in considerazione l'infografica. Vi faremo sapere quando sarà nuovamente attivo il tabellino riguardante il tempo di gioco. Intanto possiamo commentare dicendo che siamo a 6 minuti e 43 alla conclusione della partita. Cristina Logbo si affaccia dalle parti della portiere Torre del Grifo e con una dribbling riesce a fare il 10° gol per la CSS Verona. Ringrazio la regia perché è riuscita a recuperare l'infografica e ad aggiornare sia lo score che il tabellino riguardante il minutaggio di gioco. Quindi CSS Verona 10, Torre del Grifo 4, quarto, 6:33 alla fine della partita. Sei minuti e 09 alla conclusione della partita. Torre del Grifo che fa girare la palla davanti alla porta difesa di Vinanigro. Gol realizzato intanto, scusate, da Torre del Grifo. Si riparte da Cristina Logbo, quindi CSS Verona 10, Torre del Grifo 5, quando manca 5:54 alla fine della partita. Palla che viene ad arrivare nella terra di nessuno. Cristina Logbo, Elena Borg, Giulia Bartolini, Maria Verzini. Maria Verzini, difesa sicuramente efficace da parte di Torre del Grifo in questa situazione. Possesso ancora da parte di Verona. Maria Verzini
che finta un passaggio ma poi decide di andare al tiro, e Teresa Maimone invece riesce a neutralizzare molto bene il tiro della giocatrice veronese. Torre del Grifo che prova a riavanzare, 5,08 alla conclusione della partita, più 5, distanza che potrebbe risultare confortevole per CSS Verona. Ancora 4 secondi per andare al tiro da parte di Torre del Grifo, 3 secondi, prova il tiro dalla distantissima, un po' alla disperata. Divina Nigro ferma il tiro e riparte con Giulia Bartolini. Bellissimo questa volta il tap-in di Maria Berzini, che porta a 11 i gol della TSS Verona quando mancano 4 minuti e mezzo e poco più alla fine della partita. 11 TSS Verona, Torre del Grifo 5, e si riparte da Centrovasca. Torre del Grifo, un po' di battibecchi. Giorgia Peroni viene mandata nel pozzetto e Torre del Grifo ne approfitta per chiamare il time out. Dagli un paio di minuti. Giovanni Zaccaria invita le sue giocatrici a non calare per nessuna ragione al mondo l'attenzione su questi ultimi 4 minuti e 25. Dall'altra parte l'allenatrice di Torre del Grifo sostiene le sue a non mollare. Del Grifo quindi che sta giocando con un uomo in più questi 30 secondi. Starcigna la difesa di Giulia Bartolini. Ancora una volta Dina Nigro, fortunatamente assistita dai legni, riesce a difendere la porta della CSS. Cristina Longo, no, è Giulia Carotenuto, era Giulia Carotenuto, scusate, abbiamo visto male, che ha portato a far commettere un fallo a Torre del Grifo per un rigore concesso alla CSS Verona quando mancano 3,44 alla fine della partita. Giulia Bartolini è da sola di fronte a Teresa Maimone. L'arbitro la sta posizionando e la ragazza catanese fa una bellissima parata che non fa sì che Verona si potesse portare sul +7, quindi ancora 11-5 qui alle Piscine Montebianco a Verona. Siamo ancora nei pressi della porta difesa di Divina Nigro. Divina che quest'oggi ha fatto vedere delle bellissime cose in difesa della sua postazione. Ancora Cristina Logo, si alza tantissimo dall'acqua.
del Grifo. Chiedono vicendevolmente la calma nell'impostazione dell'azione. Ovviamente quando mancano 2 secondi alla fine della possibilità di tiro, una bellissima realizzazione da parte della numero 2 Adele Esposito, porta Torre del Grifo nuovamente a -5 sull'11-6. Dunque quando mancano 2:50 circa alla fine della partita, il tifo veronese continua imperterrito il proprio canto. Maria Verzini intanto prova a rimpostare per Verona. Giulia Bartolini, la vedete, Elena Borg, e time out chiamato da Giovanni Zaccaria. Si riparte dunque da questo time out con la palla in mano alla CSS Verona. Si ripartirà da Divina Nigro, che si è già avvicinato alla parte centrale della piscina. Cristina Logbo, Bartolini, la mancina Elena Borg, Giulia Bartolini che scarica la propria cannonata. Prova a ripartire Torre del Grifo, a riposizionarsi la numero 3, lo vediamo, Carla Bucisca. La numero 2 Adele Esposito, alla lunga per palla ben difesa e riparte Torre del Grifo. Un po' di impostazione dell'azione da parte dei ragazzi di Catania e dintorni, che si trovano a pochi passi da Letna. Viene mandata nel pozzetto una delle ragazze veronesi, a girare bene la palla Torre del Grifo. Mancano solamente 10 secondi alla possibilità di concludere questa azione da parte di Torre del Grifo, azione che si conclude con una ripartenza nell'azione d'attacco da parte di Torre del Grifo. 52 secondi. Quando siamo a +5 veramente si stanno scaldando i motori della festa sugli spalti delle Monte Bianco.
si scaldano i motori, li sentiamo sempre ad un maggior numero di giri, i tifosi, i butei così soprannominati, si stanno scaldando sempre di più, come se non l'avessero fatto prima. In realtà lo fanno, e lo fanno non solamente durante le partite di campionato, ma lo fanno nella costanza di tutti i giorni, degli allenamenti, del momento di ritrovo anche il giovedì sera, il giovedì della CSS, il giovedì dei butei, per così dire. Momento certamente goliardico, ma che siamo sicuri riempie di tanti contenuti i rapporti, le relazioni e il modo di giocare e di vivere questa società che si aggiudica questa seconda giornata di campionato femminile di pallanuoto, Serie A1, la serie nazionale. CSS Verona 11, Torre del Grifo 6. Abbiamo visto delle cose bellissime, sappiamo e sapevamo sarebbe stata una partita molto equilibrata, una partita in cui forse spinte, anzi sicuramente spinte anche dallo spirito di squadra, ben rappresentato dal pubblico che vediamo scaldato e adesso nuovamente ripreso dalla nostra regia, un pubblico che ha trascinato le ragazze di Giovanni Zaccaria, ben organizzate in difesa, spietate oserei dire quest'oggi in attacco, con Cristina Loggo, con Ines Braga, con Elena Borga, con Maria Verzini, con Giulia Bartolini, con tutte coloro che ci hanno messo un po' del loro, così come nello spirito di CSS Verona, dove ognuno ci mette un po' del suo. Anche noi abbiamo provato a metterci un po' del nostro, speriamo di avervi tenuto compagnia, eravamo pochissimi qua in regia a raccontare, a manovrare, a riavviare i sistemi operativi, le connessioni e quanto altro, però non mi resta altro che ringraziare Andrea Colognese, Gianni Patuzzo di Avelia HD, da Alessandro Fedrigotti è tutto. Ci rivediamo sicuramente prossimamente con la pallanuoto, con la Serie A1, con CSS Verona. Buon pomeriggio a tutti, buona serata e buon tutto! Con la sua rete wireless a banda larga, Avelia porta internet senza limiti anche nelle aree non coperte dalla connessione tradizionale. Tutte le nostre offerte casa comprendono router Wi-Fi di ultima generazione, servizio di assistenza e portabilità del tuo attuale numero telefonico fisso. Non dovrai così più pagare il canone Telecom. Rete internet veloce ed affidabile per tutta la famiglia per navigare, giocare online o vedere i tuoi film preferiti in streaming. Scegli il profilo più adatto alle tue esigenze e senza vincoli contrattuali. Avelia, internet e fibra per le tue passioni. Rientriamo qui alle piscine Montebianco a Verona, San Michele Extra per la precisione. Siamo in compagnia del capitano della CSS Verona, Giorgia Prandini. Giorgia, le prime, che siano del teatro, che siano dei concerti, che siano dello sport, sono sempre i momenti più difficili, i momenti di grande agitazione oltre che di grande emozione. Com'è andata questa prima qua in casa? Seconda giornata di campionato, ma prima qui alle Montebianco. Allora, iniziamo dicendo che era una grande emozione perché fondamentalmente veramente avevamo un sacco di voglia di giocare questa partita e tanto che ci prepariamo volevamo essere al top
e siamo contenti di come è cominciata la partita. Poi potevamo fare molto meglio, abbiamo sbagliato tantissimo, non abbiamo realizzato quanto costruito, però l'importante era portare a casa i 3 punti davanti al nostro pubblico e a dimostrare che abbiamo lavorato tanto e che ancora lavoreremo per crescere. Diamo oggi il nostro benvenuto alle giocatrici che per la prima volta giocano qua nel FC Montebianco e che possono capire qual è l'emozione di giocare davanti a un pubblico così. Mi permetto una nota di colore, tra poco però, per continuare un attimo con il commento tecnico. Abbiamo citato sicuramente Giusy Malato che accompagna i ragazzi di Torre del Grifo qui oggi a Verona, oro olimpico ad Atene, però abbiamo dei bei personaggi anche all'interno del CSS Verona e oggi si sono fatti sentire. È un onore giocare con certe ragazze che veramente portano in alto i nostri colori e ci rendono onore, a partire da Ines Braga, ormai è una certezza per la CSS che anche oggi ha dimostrato di essere nella categoria e ancora una volta ci ha stupito con le sue bellissime azioni. Eccola qua, è qua vicino, è sempre indaffarata lei, sempre indaffarata. Ines non vuole venire perché si vergogna. E Cristina Logbo che oggi per la prima volta esordisce qua alle Piscine Montebianco. So già che non è molto soddisfatta della sua prestazione, però a noi vederla giocare già a questo livello ci dà grande gioia e ci fa ben sperare per tutto il movimento della pallanuoto. Non sarà contenta Cristina Logmo di come ha giocato lei, ma sono sicuro che il pubblico è contentissimo di come è andata questa prima in casa, giusto? Esatto. C'era grande agitazione e qua partono le note di colore, c'era grande agitazione anche per il pubblico, vero? Perché voleva farsi sentire. Assolutamente, volevamo dimostrare che Verona sarà una piazza veramente ardua da venire qua. Noi diciamo sempre qui non si vince mai un cazzo, perché noi vogliamo far vedere a tutti che qua in casa nostra noi diamo il nostro meglio e combattiamo pallone dopo pallone veramente col cuore. Benissimo, allora Giorgia Prandini, di colore non c'è solo qualche nota, anche il linguaggio abbiamo notato. Ah, vai tranquilla. Adesso Mister Zaccaria che sarà molto più bravo di noi a parlare e a rilasciare dichiarazioni. Abbiamo tempo per andare in regia, guardo la regia, per andare a intervistare Giovanni Zaccaria, vaccelo a prendere che lo aspettiamo. Eccoci qua vicino a Giovanni Zaccaria, si è avvicinato e mi ha detto sembri vero. Beh, questi sono i mezzi straordinari direi di Avellia HD. Vero anche è stato CSS Verona quest'oggi, in questa prima di campionato. Dicevamo con Giorgia Prandini, la prima in casa è sempre un momento di grande emozione, di grande attesa, di grande tensione. Come hanno reagito secondo te le ragazze? Beh, mi aspettavo un po' più di cattiveria agonistica, diciamo, in qualche momento ci siamo un po' spente, però la concentrazione c'era, forse l'emozione in qualche momento ha contratto i movimenti, ma la voglia di far bene l'ho vista in tutte quante, ci hanno provato, hanno spinto, bene, sono 3 punti storici per noi, quindi era importante portarli a casa. 3 punti importanti con una squadra che si è dimostrata essere ovviamente alla portata di CSS Verona. Sappiamo, e tu l'hai già detto in diverse occasioni, ci sono delle squadre che non sono alla nostra portata, squadre invece con le quali ce la dobbiamo giocare. Sì, questi erano 3 punti che dovevamo fare se volevamo sperare nella salvezza e li abbiamo portati a casa. Ripeto, adesso non solo dobbiamo vincere, però dobbiamo anche convincerci di poter fare ancora di più perché i margini ci sono ampi e adesso vorremmo tirarli fuori tutti, insomma, questi margini. Allora, ultima domanda per Mister Zaccaria. Aveva le sue 7 giocatrici in campo da gestire, come è andato l'8º in campo, cioè il nostro pubblico? Il pubblico è incredibile, spinge in una maniera pazzesca e credo che la forza d'animo che ci dà sia incomparabile, veramente incredibile. Grazie allora Giovanni Zaccaria, prossima giornata sarete Siamo fuori casa? Ad Anzio con il Velletri, altra partita delicatissima e importantissima. 3 di novembre, ore 15 se non vado errando. Continueremo a seguire CSS, giochiamo con voi.